Questo è Capital Denim, let's go, mista! Più vicini ragazzi, abbiamo bisogno della vostra energia Yeah Incubi in coda, chrome 35 mm, peghi 18, snuff porno verso i sacrileghi Scene da bollino rosso, bordeaux, piccoli brividi, il cielo è orfano di luna Squame di rettile sulla mia cintura, sangue di rapper nella mia vettura Rapido indolore, adrenalina pura come un colpo solo Secco, alla base della nuca, lascio ai posteri la musica Come un'opera incompiuta, se deciderò scompaio dopo L'ultima battuta, prima di andare via, lasciami un bacio di Giuda Propongo un brindisi in memoria mentre sfuma In quadratura, il film è senza epilogo, non ha trama né titolo Suona il preavviso, il contenuto è sempre più esplicito Senti il pericolo, inverte ritmo ad atrio ventricolo Al termine soltanto in pochi in sala ancora respirano Il film è stato molto più grande, è un film è stato molto più grande Il film è stato molto più grande, è stato molto più grande Ah, che riavverte per tutto il compresso Volano le dita e cadono le teste Solo giorno nel mio test che non ce la fareste Ovvero slasher, freddi contro Jason su VHS I miei vampiri non riflettono se hanno gli specchi Va a finire sempre che va tutto a pezzi Vengo da tempi vecchi, fumo addetti dentro i becchi Due secondonetti sono spade, poi divento becchi Il cuore certe volte doppia le lancette Tutti i problemi enormi ma nessuno che lo ammette Se chiudo gli occhi già mi sento addosso alle manette Spiacco e scatto nei zechiele 25-17 Ho storie come trovi, ho tipo le mie barre In tutti i casi sto studiando per sintetizzarli Vandana e senni con le mani, vai da gang di Harlem Per centrarti mentre suoni come dai peccati Questo è Capital Denim Tristan, vengo a te, Mr. P con noi Scheletri nell'armadio Capital Denim le ha fatti a mano un artigiano Hokkaido Ricordo compravamo i vestiti da un bagagliaio Nel parcheggio dello stadio Con il logo quasi uguale a quello esatto Vengo dal meteo mito e quasi sempre caldo Abito alle persone a non pensare ad altro In questa scena scarabaggi serve spray Non rifanno versi gli altri In studio sembra un doppiaggio Comiti alti cerco il mio spazio Suole e Vibram lasciano le arme Sull'asfalto al passaggio Nubi di fumo come un navajo No tabacco dentro un grammo Se finisce basta un messaggio Vita dannata, bevo vino dannata Seduco la dia bendata Che si dia una calmata Medio e anulare sta tutta bagnata Nia gara mi allaga Le rovino il mascara Egoista Sono figlio del mio tempo Ma non ho mai messo me Prima della mia famiglia Questa musica respira Tra sussurri e grida Ingmar Let's go Questo è Capital Denim Capital Denim Capital Denim Let's go Capital Denim Mango T Mosche e vermi sulla frutta Granny Smith è morto Nessuno mi può mettere più sotto torto Mineanti uomini intorno Attento resti storpi Anni novanta come mafia, eroina e sgordo Remember L'azione in latti luci C'hai presente chismo A mezzanotte può cambiarmi tutto l'organismo Ancora non mi hai visto per davvero Sei pazzisco Esci subito di casa E' peggio di un evento sismico Da sempre instabile Svezzato ad emetinellate E ti stupisci ancora quando c'ho reazioni mate Chi spacca i mattoni da ste parti non è un trapper Quello è un nome per balordi infissa con gli upper Non sei stato mai a casa frate non sei carter Io lavoro per la NASA in acido su Marte Io di mille dischi ma un solo paio di scarpe Antisociale cento metri con un volo charter Mi hanno detto stai attento a chi chiami fratello A chi fai entrare in casa oppure nel tuo letto Tutto quello che hanno visto è quello che gli hai detto Ferro invisibile che supera il metal detector Mr. P, Mr. K, P, Mengo T, Capital Deni Andate a vedervi il video The Real Shit E adesso abbiamo il piacere, l'onore, la vergogna, l'imbarazzo Il terrore di ospitare una leggenda vivente Shagura dove sei? Shagura dove sei? Oh ci siete o no? Capital Deni La cosa migliore che potesse succedere a Bari, in Puglia Oh vi sta piacendo Capital Deni o no? Fai dei scazzi, sono cose serie frate Vale Tudo, spara tutto, multiplayer frate O beep con i rocker, con i punk, i river frate Finisci dead in copertina tipo i mei e frate Sputi calci, pugni raschi, punti a scelsi e raschi Si tocchi i giusti tasti, imparo al volo i multitassi Vari crack e bucchi al budget come il Monte Paschi Sogno che accorrezzi i cani ma non parlo di aschi C'ho la forbice, la rete, tanta carta e sassi DG, producer, rapper, sun, ben sono un po' che tassi Il karma che ti mette in riga e vede come incassi Fammi sclerare un'altra volta e mi dai solo un assi Niente già, niente se lassi, zero Marcus Garbi Atterro alle densole in calvi, vengo solo a provocarvi Leggendo urbani, allicatori bianchi, i miei problemi sono altri Tipo ritornare a casa sani e salvi Guerra, pace, amore, odio, dubbi, conferme Lascio 16 barre d'oro anche se non serve Per gli scarsi e le puttane ho certe cartelle Se ne tornano a casa con le stampelle Questo è un fiore perché è andato come a novembre E qualcuno parli ancora ma non dovrebbe Vogliono un pezzo della torta, non mi sorprende Bussano alla porta, la risposta è no, merda Sto buco di culo è sacro, un campo minato Forse in te non metterei la mano sul filo spinato Tiri un sasso a un cingolato, spreghi fiato, sfidi il capo Abbassa il tono della voce o svegli il vicinato Sette ottavi della scena della città mia Valgono meno d'una tacca della batteria In troppi rappano in dialetto di gastronomia Non hanno mai messo fuori il cazzo dalla fattoria Spirito santo, figlio e padre, un ettrino frate Linea di tiro nel mirino di un cecchino frate Siete esperti con il bite, pure rosicate Basta rhymes, non il rapper, è un consiglio frate In sta città non cresce l'erba, arriva già pesata Filiera corta, due passaggi e dopo è già per strada Meglio una guerra aperta che una tregua temporanea Qui la pace non ha fondamenta, è solo una facciata In buca snooker, torneranno, troveranno porte chiuse Perché c'è differenza tra scusarsi ed accampare scuse I miei legami e roulette hanno alterne fortune Certe amicizie stanno in piedi sui nemici in comune Ogni tua mossa è goffa, urla paranoia Non sei un G, sei Jimmy Loffa Hai la memoria corta, la coscienza sporta Sono la capra e il gotfra, sei l'agnello di Abrano Se mi chiederai supporto ti consiglierò uno bravo Questa è capital, fottuto, denim Su, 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 su E fatevi sentire per Shagura Fate un cazzo di casino per Shagura The man, the icon E per Miss Tappi E per Miss Tappi La colonna vertebrale di questo show Ne volete ancora? Ci siete o no? Yes sir Let's fucking go Su, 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 su Diavole acqua salta Nessuno mi ha mai detto quale l'una e quale l'altra La mia crew è dal tramonto all'alba Vampire con la quarta Un mucchio di gentaglia Frate sono cani e quando ha burzù sulla maglia Yeah, penna così calda che si squaglia Ci passa il fumo dentro Nero inchiostro sulla stagna Beleno, pesce, palla Sushi di piragna Posso costruire una montagna Scaglia sopra scaglia Non duro questo fumo dry Pasta gialla Non serve la fiamma Il polpastrello Basta scaldarla World vest Car art La tasca della giacca Scoppia e gonfia di liquidi E la faccia di vana spagna Se vuoi beef è Già Al sangue diaframma Entrania La mia gente vuole more fire È l'inizio della fine Omega e alfa Lascio piatto il tuo elettrocardiogramma Linea piatta sul mio monitor Ragniatele sopra i mobili e sul gomite Sta storia se la vedi bianca Broschi sed al tonico Ma porto i morti in piedi Sono sassi al necronomicon Bala clavati Tutti sanno i fatti miei Sono un pezzo di merda dall'86 Non farmi fare cose che ho promesso che non rifarei Diventa tutto un sangue solo Sono Junior Raid Fuori Purple Rain Piove sui miei gist Arrow Sono il prescelto Cristo in mezzo ai filistei Nell'orto Lievita il conto Metto questo plum cake Nel forno Diventi un cold case Se sbagli coi miei Non vedi il giorno dopo flow che Ti apre il cranio Neurochirurgia Bro Bro con rap Prendi i cartoni come in pizzeria Bro Blanco Il roco Orgoglio del capoluogo Diamante prodotto del sottosuolo Io ho i masse batterie vanno in mono Devo detonarmi altrimenti quando è tono Salto come un cono Cambia tono Uno svitato in cacciavite Devo starmi buono Ricorda perdo la memoria Sì ma non perdono La mia Yoko Non può strapparti a morsi il pomo E c'ha solo un tribale sotto quel kimono Io c'ho valor di mezzo mondo Che sanno chi sono Nessuno ride quando dico Che sto in caccia all'uomo Che poi color la muovo con due dita Una lolita punge il cuore Con gli spilli come un ceno vita Il palmo ha una sola linea Soldi e vita Almeno sono certo che nessuna delle due Finisce prima King Krishna Ultimo tra gli dei Primo tra gli uomini Sì Lei mi prende in bocca Corpus Dominimi Trovi con i soliti I dodici Gli apostoli Stupefacenti alcolici Nei vicoli a Metropolis Sanguannettoliti Sempre Tyson con tre bande rolli Cadono le orecchie Questa roba è come il cocodril Posso dare pugni Finché scordi i cibi soliti Non è stand up comedy Amaro in gola Zero propoli Buste dall'Olanda Da una rave con la frangia Gia 40 Tanti punti in faccia Zero sulla gangia La morte se la ride Cielo incisa sulla gamba E so ballare con il diavolo I zombie sono risorti Sì Sono sollevati dai sarcofagi Dove era la città C'è una necropoli Gratifiche istantanee Come droga per i poveri Papaveri di dati Danno un oppio nuovo ai popoli Steep Psycho Gangnam Paranoid Black Sabbath I veri folli Oggi stanno fuori dai cancelli Arca Taylor made il denim Non è un Levi's standard Stata alle 16 Do gas Su una fast gas Spessi chapman Ah ah Su Su Tutti quanti Mano su Mano su Oh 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 Capital denim Let's go Ah ah Ci siete Yeah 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 Remember Is the most gruesome double feature Ah Everfield Everfield Ridicate ai miei amici Sapete chi siete Yeah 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 Tutto strano, tutto sporco Do il peggio che posso Finché va tutto storto Allora è tutto a posto Ho poche regole La prima è non nutrire il mostro E non ti svolto manco un occhi Se non ti conosco No La carta striscia quando voglio Io non guardo il costo Ho il conto in rosso E tu si rosa Coi frutti di bosco Tu non ti immagini a che penso E non l'ho mai nascosto Che sono pazzo per davvero E manco mi conosco Che c'è dosso Giù in piazzetta Sono una leggenda Oppure aspetta Forse la mia è una bazelletta Doppia goccia sotto lingua Dentro una zolletta Non vi ho mai dato retta E non cammino in linea retta Un'aura così in marcia Che la sento Che ti infetta È una penna più affilata Della mia lametta Due dita in alto Niente pace Stanno per vendetta Zero rispetto Per sta merda Che non mi rispetta Tutto sbagliato Tutto sbagliato Tutto sbagliato Spingersi alla fine Fare tutto da capo Tutto sbagliato Tutto sbagliato Mi fa stare bene Anche se mi toglie il fiato Oggi do il peggio di me Oggi do il peggio di me Sativa medicina Sativa medicina Al bancone un'altra Bex Nella fogna sotto il club Finché si spegne la magia Giorni sono lunghi Per fumare poco Chiudo l'ultimo Ce n'è uno dopo Pare malumore Parlo male poco Un peccatore Quasi sempre più devoto Queste notti Sono troppo brevi Per innamorarsi Nervi tesi Sostanze chimiche Per rilassarmi Dopamina artificiale Nelle mie sinapsi Domattina un rituale Per purificarmi Assomiglia al paradiso Il circo misero In cui ci misero Se la gabbia è grande Puoi sentirti libero Nessuno lo capisce Tutti ridono Si avvelenano la vita Nel cercare un antidoto Pago per la serenità Si ma non è qua Penso sulla sedia Di Le Corbusier Della mia terapeuta Nasce un fiore Nella terra mia Se cade una lacrima Mi ho fatto una malattia Che è stata cura per l'anima Tutto sbagliato Tutto sbagliato Su, su Mi fa stare bene Tutto da capo Tutto sbagliato Tutto sbagliato Mi fa stare bene Anche se mi toglie il piato Oggi do il peggio di me Yeah Cartolina e medicina Cartolina e medicina Al bancone un'altra bex Nella fogna sotto il club Non trovo la porta di uscita Non trovo la porta di uscita Grazie raga Yeah, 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 yeah Questo è Capital Denim Mango T Mr. P Krishna Però, però, però Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta fratello Ne volete ancora? Ne volete ancora? Ne volete ancora? Pulita, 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 pulita Mano su tutti quanti per questa Stavo chiuso in studio in garage Mi stringevo nel mio North Face Oggi rapper dopo un disco Stanno già stretti nel cosplay Sono i Wonder Kid La star del roster Con il corpo qua Ma con la mente oltre Young Guns Fumavamo sulle scale sporche Delle poste E un ametista al collo Mi protegge Non indosso false rocce L'ansia stringe forte Ogni notte mezzo foster Tienimi fuori da quel nonsense E te fotocopi e plotter Sono il proiettile nel tamburo Del revolver Mai creduto nella sorte Nel perdono Paternoster Sono solo un altro stronzo Con un sogno che lo muove Gli occhi rossi Del colore delle molle Di ste shocks nuove Il tuo nome è già in corsivo Nel mio death block notice Guardami dentro La mela è in marcia Fino al centro Non fosse per sta merda Sarei qualche metro Sotto terra Non ci penso Mille sbatti per la testa Metto gli euro Al primo posto Nell'agenda Il mio cervello Sembra skidrow Mille mostri Fanno festa Con lo speedball Con un pezzo Di cartone Per soffitto E chi l'ha detto Che star bene Sia un diritto Yeah Il mio cervello Sembra skidrow Skidrow Mille mostri Fanno festa Con lo speedball Con lo speedball Con un pezzo Di cartone Per soffitto E se mi vedi dolce Che ho mangiato Troppe skidos Alta l'alena di macella Finchè me la lusso RC di lusso L'altro che sicuro Che sicuro ti ha venduto Natalea Sono un botto più reale Di quanto volevo Birra, whisky E pantalermo Un'acqua solo Con la flevo E il compromesso Che facciamo Come te lo spiego O non hai un ego Che ti ammazzo Oppure ammazzi l'ego Il mio cervello Sembra skidrow Skidrow Mille mostri Fanno festa Con lo speedball Mezza paga Per la strizza E resta affitto E chi l'ha detto Che star bene Sia un diritto Che il mio cervello Sembra skidrow Mille mostri Fanno festa Con lo speedball Mezza paga Per la strizza E resta affitto E frate Odio tutti Più dei cripple Viaggi del tempo Su una banconota Ho visto mille volte L'invenzione Della ruota Delta plano Delta 9 Sempre ad alta quota Per galleggiare In mezzo ai guai Serve la testa vuota I cani mambo Di battaglia Una zona di guerra Botte di calore Squagliano Più dell'effetto serra Pioggia fita Di benzo E l'auto slitta In quinta fissa Sempre a sinistra Come in Inghilterra Sporti marci Di imbecilli Cervelli cattivi In testa C'ho bandiere neri Approcci negativi Gommiti alti In mezzo al fogo Spaccali incisivi Tanto potrei raccontarlo Solo se ci sopravvivi Porto Romero Nella zona Porta a fare un corto Zombie con tre trovi in corpo Provano a guardarli storto Il generale Chiama tutti i demoni Al rapporto E passa un altro giorno E quasi non te ne sei accorto Ah, yeah Questo è l'antem Il fottuto antem Questo è bianco e rosso Rosso e bianco Total black E senza macchie Caral Carpenter Mi smaccia L'Air Force One Bianche Con De Garzón E sono un altro paio Di maniche Pioggia acida Sul pitted Scivola sull'impermeabile Barberry trench coat Nella foda Nel papper Questa industria Un trita carne Smash a scarti Sulle piastre calde Con bacon e salse Puoi trovarci fuori al market Con le butt vuote Con le canne fatte Stesse facce Da dieci anni A questa parte Ah Non mi fido di nessuno Tutti vogliono un pezzo C'è chi ha fame C'è chi ha sete Di successo Forse il genere È lo stesso Ma non siamo lo stesso Non dureresti nei miei panni Non rispetto il tuo dress Con il champion Come Bush o Banton Sei se ci sono tutti a fianco Nella merda ci sei sempre E tu soltanto Stai rischiando A nuoto nella gabbia Dello squalo bianco Vuole il sangue E non lo stavi Con il plankton Rosso e bianco Come il nastro Attorno al luogo In cui è successo il par Come questo è il Chicago Del 94 Scendolato Passeggero Blunt in bocca Fidel Castro Leader maximo del flow Tu puoi succhiare Nel cazzo Stanno tutti inginocchiati Quando cola il grasso Avidi di avere briciole dal piatto In questo monopolio Come è stato Col tabacco Non esisti Come sbirri Con il numero sul casco Penso male Perché mi ricordo Il bene che ho fatto Se ti ho teso il braccio Tu mi hai trascinato Nel fango Su di te Una croce sopra Come i quiz Ve lo falso Sfidoti a farlo Per questi Una spina nel fianco Number one On Steven Ma Penny Nei Magic Orlando In quinta col cambio Non rallento neanche Ma che per sbaglio Spingo fin quando La data doppia È incisa nel marmo Let's go Su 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 Oh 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 Ah Ci siamo Ne volete ancora Un po' di Rap Come cazzo si deve Questo è Barry Mango T Ah Questa sarà l'intro Del mio prossimo disco solista Yeah Cicatrici in faccia come dei trofei Esplosioni di violenza Sembra funny games Possiamo fare finta che sia tutto ok Tutto sia mio agio con me stesso Che mi do del lei Ah Parti da in alto Delle cose frivole Tanto ci hanno lasciato solo le prigiole Rappar corta Tu agi bassi e pillole Per imbronere le sister Finché saltano le sistole Ah Ho un po' di testa e non ricordo niente Ultimamente spando troppo di frequente Sono la sagoma col gesso dopo l'incidente Manco la morte ora mi vuole Sono trasparente Ah Dipendente Non ho niente a nome mio Per questo è un gran casino reggere un avvio Mischio schimica selvaggia con la gangia bio Per vedere se il cervello ha un tasto di rianvio Gocce di Enne come Chanel su mio pollo e polsi Il dolore vince sempre a cosa serve o forsi Il bar è invivibile ma non conosco altri posti Giro nel bar e ho il mio guinzaglio C'ho tremila mostri Ah Funny games Questi funny games Ah Yeah Vedi come si fa? Is this dangerous? Ah Il fascino discreto della mia follia Scena finale con il diavolo alla fantasia Non domandarmi come sto che vinco una bugia A fine mese c'ho più soldi che empatia Ah Yeah Cattiveria oppure malattia Ognuno c'ha la sua teoria e io c'ho la mia Va la clava con il test che ferro in farmacia Beretta spara x e oxi come artiglieria Giro nel testo peggio della cia Ma dentro una cucina di periferia Ah La mano sinistra mi segnala via Trapano puntato in fronte Ma non è l'obotomia Naso rimontato a scatto senza anestesia Tre giorni dopo con la faccia sull'argenteria Yeah Muovo la mia mano e seguo la stascia Tapparelle chiusi ho tutto il vicinato che mi spia Era un periodo complicato Molto complicato Yeah Che abbiamo, che abbiamo, che abbiamo Ah Yeah Yeah Sulla base sono così a casa Che si attacca il wifi a segnale Sognate, stentrate Sentrate, stentate Le sto in bocca come colgate Come ciò che dite che però non fate Epitaffio se incido Flow granito per la pietra tombale Sono in campo che dirigo il gioco Mentre tu caresta lo stai commentando Dagli spalti mentre mi mantengo Sempre in mezzo all'erba Ma non c'entra il caso Top player Tom Brady Top gun con me non è Tom Cruise Ero immerso nei miei pensieri Grandi problemi ma ora non più Quello eterno tra cuore e cervello nell'ottago Per trovare pace io che sono nato Con la guerra dentro non sai quanto lottato Più mi ci avvicino Più lei si allontana La mia medicina non la trovo in farma Ora che è finita Siamo appunto a capo Una mano su tutti quanti Kismet ci siamo Su, su, su Yeah Non sono fatto per le vie di mezzo Però sono fatto per le vie del centro Serve impegno ma ci tengo a fare Sempre peggio del mio peggio Lungo elenco così via dicendo Non si rialti stai contraddicendo Con il tempo scopri che è diverso Chi ti apprezza e chi ti dà un prezzo Il galletto sulla maglia dal campetto Con la gaia per sempre Mantenendo la distanza da un fratello Che ti inguaia per niente Fa male pensare che ormai il paradosso è normale Sempre più calcolatori intorno Sempre meno ci potrai contare Tieni soldi amici separati Non dire mai quanti sono Tutti quanti bravi con gli affari Ma non sono mai quelli loro Scrivo film con le strofe copioni Rapper doppioni copioni Il flow killer uccide Mi esporto il brano in mp5 Let's go Ma non tanto per me Ma per questi due cristi Che mi portano a presto Per pietà Dicono tutti è solo terapeutico Nascondo la catch nel collare ortopedico Ah Canna già pronto Due treni in seguito Capace mi sveglio Che non ho più il fegato Ah A casa la vibe È il castello di Skeletor Ah La tipa ideale È i capelli di Predator Problemi grotteschi Non entro nel merito No Alcuni li creo Altri gli eredito Ah Chi cerca le cose Nei posti sbagliati Posti sbagliati? Ah Si parla troppo Ma sempre squagliati Uh Ah Occhiali da sole Sempre abbagliati Sempre abbagliati Ah Io vi circondo di cagni arrabbiati Rà Nessuna pietà per nessuno di noi Nessuna pietà per nessuno di noi Tutti contesti coltelli e rasoi Brr Il posto sbagliato Se cerchi di eroi Ah Bià confidenza Affirmato da eroi Brr Abbiate pietà Almeno di me Ti provo C'è di peggio C'è di peggio C'è di peggio Remember Si è rotto il mio cuore Si è rotta la testa Rotto il mio cuore Si è rotta la testa Spezzata a morsi Come una Tesla La mia è sempre un sub Amica una festa Mica una festa Diventa una sfida Vedere chi resta Il più doom Dei MC Il più stoner Di rap Stoner dei rap Contradizioni Che mi tengo strette Mi tengo strette Un monolocale Diviso per sette Monolocale Diviso per sette Con Cristo che scaglia Tempeste e saette Torra dol gocce Come colluttorio Come colluttorio Torra dol gocce Dolore che infligo E dolore che ingoio Frigo in padella Ma non serve l'olio Non serve l'olio No Almeno tre secoli Di purgatorio Nessuna pietà Per nessuno di noi No No Specchi riflessi Di questi passoi Specchi distorti Di questi rassoi Tanto alla fine Ci pensiamo poi Mi fate un po' di casino Per mio fratello Mango T Ragazzi Quanto cazzo è forte Lo volete un altro Ah Yeah Ah Figlio di Pula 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 Ah ah Remember Remember Let's go Vai mista Ah Ah Sei la qualità Che cercavi Ah Pula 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 Con il gas Come un nazi Riprendiamo Back in blood Se non paghi per me Fanno un altro prezzo Io non spendo Come gli altri Ah Prendo all'ingrosso Ma abbando i dettagli Ah Drops in porti Ma in piccolo Taglio Ah Molti soldi Dentro dopo i fondi Ah Dopo i fini Come in molti film Maglie del giubile Sono sempre più strette Perché ho sempre Meno tempo da perdere Da anni che mi erano accanto Poi li ho visti perversi Scintille dentro le pupille Spegnersi Fuo che alzarsi Farsi presto cenere Avevo amici Ora nemici Altri viceversa Situazione in cui Chiunque vince versa Ma non puoi darmi colpe Sei fallito Se ti senti colpito L'invidia cieca Anche se è una scheda video Ultima cena Spezzo il pane Verso il caverne Rompo una Winston Corriamo via l'asfalto Brucia le Bridgestone Le ce le invoca Finché gira il disco La sua lingua attaccata Al palo mio Come uno sticker degli Stones Lo fa così bene Che la voglio viziare Metto ghiaccio sul suo polso Ma non si è fatta male Scegli tu cosa comprare Vevi cosa indossare Back shots Ora una seconda spina dorsale Drop top Così guardi Questa volta celeste Il mondo gira Non ho voglia di scendere Un altro tiro Non ho voglia di spegnerla Voglio ossigeno Qui sono alle strette Mi sento libero Soltanto quando premono Rack Viola Lascio il beat Come un link cliccato Il flow mi paga Sono io il mio capo Mentre parlano di me Sono lo guaci Da un account privato Non mi guardano Se ci incontriamo Geometria con la mia Cerchia ho fatto quadrato Troppo in focus Per guardare al passato Sulla guala lo sguardo Sulla gara il traguardo Superare un ostacolo Sputare sangue Lo faccio Mi studio Notte nera attivo Scrivo sempre all'ora del lupo A favore del buio Per trovare la luce Per sentire la voce Fare tremare la stanza Prima c'era silenzio Ora sanno chi sono Ah Figlio di puttana When you say my name Scrivo il nome Sempre con due k Come NBA Sento blabla L'unità Che parlano di affari miei L'ora arriva L'orologio Segna triplo 6 E affondo il piede sul pedale Finchè schizza i contagini Finchè sfuma lo sfondo Nei finestrini Finchè brucia senza piombo Nei cilindri Il corpo preme sui sedili Sento il battito che corre Se non siamo vicini Sono giorni cubi Straffamivi ai dubbi Dalla testa Non si vive senza l'incertezza Mai creduto a chi ostentava Sicurezza Perché in fin dei conti Chi intasca la verità Non ha lo spazio Per metterci soldi Ah Mi stai ascoltando Mi stai sentendo Tra due concetti così simili C'è il mare in mezzo Sin da bambino Volevo essere il primo Perché nessuno si ricorda Del secondo e del terzo Mio nonno Quell'agosto avrei voluto Salutarlo Per lui l'amore Era lontano Da un impegno saltuario Il suo esempio In ogni cosa che faccio Per cui se accado Mi rialzo Il suo nome sulle spalle Come maglie da calcio Solo Come bacino Sulla balconato A Frank White Che squadra la skyline Dalla vetrata Qualizioni di deboli Per sentirsi più forti Giù lo farebbero tutto Nella speranza mi importi Noi cresciuti arrabbiati Non ci siamo calmati Ci hanno visti e snobbati Come Mr. Nobody Hanno provato a cambiarci Ma non siamo cambiati Siamo rimasti umili Mentre si sono umiliati Il telefono squilla Ma non c'è una risposta Uno scemo mi disse Ma vorrebbe i miei props Fra Ho iniziato la calma Ho iniziato la lista Ho seguito la strada Ho trovato la pace Krisna Oh Mr. P Fatemi sentire per Mr. P Fatemi sentire per Krisna Fatemi sentire per voi Fatemi sentire per mio fratello Mango T E soprattutto fatemi sentire Un po' di casino per voi Che avete spaccato tutto Grazie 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 E se posso dire un'ultima cosa Se volete supportarci Supportare quello che abbiamo fatto Capital Denim Abbiamo creato delle cassette Dei tape Le abbiamo disponibili È un oggetto secondo me fighissimo Se volete comprare una copia E supportare la musica indipendente Ci mettiamo cuore e passione Tutti i giorni della nostra vita Questo è Capital Denim Grazie raga Grazie assai Yeah Grazie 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 a tutti